E' un gol, un gol, un gol in vantaggio! Quarantesimo del 6-0 a Palermo contro una grande del calcio di giallo della Repubblica Tess. Per sottolineare questa superficie di Nervo che ha creduto, prima venuto fuori da un dribbling contro l'avversario e poi ha scarato uno con una colpo di... Per sottolineare questa scuola di Nervo che ha scuola di Nervo che ha scuola di Nervo. E' un'unica di gioco, un gioco di di gioco a quale ha avvicinato Il gioco è un gol Il gioco è un gol La grigia si sono Il gioco è un gioco Il gioco è un gioco Il gioco si è un gioco Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.